L'Eutropia prima eletto nella lista dell'MPA, una buona affermazione. Ecco, come intenderà mettere a frutto questi voti che le sono stati dati dal suo elettorato in seno al Consiglio Comunale di Agrigento? Sicuramente con l'impegno, la serietà e la professionalità con la quale abbiamo condotto questa campagna elettorale. Quindi cercheremo di trasfondere in seno al Consiglio Comunale questo impegno, questa voglia di cambiamento e che ha trovato riscontro in questi consensi elettorali. Noi abbiamo condotto una campagna elettorale con impegno, serietà, professionalità e grazie anche al gruppo che mi ha collaborato, agli amici, ai parenti e al movimento di opinione Articolo 2. Abbiamo condotto una campagna elettorale cercando di capire le esigenze delle persone. Le abbiamo ascoltate, abbiamo fatto sempre degli incontri settimanali, abbiamo fatto delle riunioni in seno alle famiglie e con loro abbiamo cercato di capire quali sono i problemi della città. Si aspettava un voto così eclatante? Ma il voto così eclatante è sicuramente il frutto di questa campagna condotta in maniera così professionale, seria e con impegno. Priorità secondo lei per il suo lavoro come primo punto al Consiglio Comunale? Ma sicuramente io ho sempre detto che noi abbiamo un obiettivo, che è quello di cercare di migliorare la qualità della vita dei cittadini. Noi veniamo classificati sempre agli ultimi posti delle classifiche nazionali, quindi cercheremo con impegno di far risalire Agrigento in questa classifica. Ciò significherà che anche la qualità della vita dei cittadini sarà migliore.